Sì, viaggiare, evitando le buche più dure, senza per questo cadere nelle tue paure. Gentilmente, gentilmente, senza fumo, con amore, dolcemente viaggiare, rallentando per poi accelerare, con un ritmo fluente di vita nel cuore. Gentilmente, senza strappi al motore, tornare a viaggiare. E di notte con i fari illuminare, chiaramente la strada per saper dove andare, con coraggio, gentilmente, gentilmente, dolcemente viaggiare. Quel gran genio del mio amico, con le mani sporche d'olio, capirebbe molto meglio. Meglio certo di buttare, riparare, pulire, forse il fi... Sì, viaggiare, evitando le buche più dure. Sì, buche più dure, dolce... Viaggiare!